Dante scrive una lettera agli principi della terra in cui parla delle condizioni di desolazione della città di Firenze alla morte di Beatrice. Il poeta non riporta la lettera scritta in latino perché la sua intenzione è di usare il volgare, così come vuole l'amico Guido Cavalcanti, a cui la Vita Nuova è dedicata. Dopo aver a lungo pianto, gli occhi di Dante non hanno più lacrime per sfogare il suo grande dolore, che decide di liberare componendo la canzone Gli occhi dolenti per pietà del cuore. Con parole di mestizia e accenti di dolore, Dante lascia trasparire il suo tormento interiore e nel contempo esalta la bellezza ideale di Beatrice, che è entrata trionfalmente in paradiso, nella pace celeste. Dante, rivolgendosi alle donne, afferma che Beatrice ha lasciato questo mondo non per cause materiali, ma è stata chiamata da Dio per le sue virtù, per la bontà e l'umiltà. Il poeta spiega che quando il ricordo di Beatrice si fa più vivo e intenso nel suo sensibile cuore, il dolore è così forte da farlo impallidire e togliergli il respiro. La speranza di Dante è che Beatrice dal cielo, vedendo il suo dolore, gli elargisca un rinnovato amore. Si stabilisce così un legame tra la terra e il cielo. Fra le cartoline dell'inizio del Novecento, una disegnata dall'illustratore Ezio Anichini e pubblicata dall'editore Paolo Giunti, indica che si riferisce alla Vita Nuova, ma riporta i versi: e ciascuna stella negli occhi mi piove della sua luce e della sua virtude. Ripresi dalla ballata, i mi son pargoletta e nova, compresa fra le rime. Tali versi avrebbero sostituito: che luce della sua umilitade passò li cieli con tanta virtude, del 31° capitolo della Vita Nuova. Il concetto è lo stesso. Dante appare in adorante ammirazione della nuova bellezza di Beatrice, come appena scesa dal cielo dopo la sua morte, creatura celeste che risplende come una stella della luce della sua umiltà e acqua viva delle sue tante virtù. Il dolore per la sua morte ha trasformato l'amore di Dante da sentimento a principio della vita divina, fonte di acqua che purifica. Poi che fu partita da questo secolo, rimase tutta la sopradetta cittade quasi vedova, dispogliata da ogni dignitade, onde io, ancora lagrimando in questa desolata cittade, scrissi agli principi della terra alquanto della sua condizione, pigliando quello cominciamento di Geremia profeta che dice: Quomodo sedet sola civitas. E questo dico, a ciò che altri non si maravigli perch'io l'abbia legato di sopra, quasi come entrata della nuova materia che appresso vene. E se alcuno volesse me riprendere di ciò, che io non scrivo qui
le parole che seguitano a quelle allegate e scusomene, però che lo intendimento mio non fue dal principio di scrivere altro che per volgare, onde con ciò sia cosa che le parole che seguitano a quelle che sono allegate siano tutte latine, sarebbe fuori del mio intendimento se le scrivessi. E simile intenzione so che ebbe questo mio primo amico a cui io ciò scrivo, cioè che io li scrivessi solamente volgare. Poi che li miei occhi ebbero per alquanto tempo lagrimato e tanto affaticati erano che non poteano disfogare la mia tristizia, pensai di volere disfogarla con alquante parole dolorose, e però proposi di fare una canzone nella quale, piangendo, ragionassi di lei, per cui tanto dolore era fatto distruggitore dell'anima mia, e cominciai allora una canzone, la qual comincia: gli occhi dolenti per pietà del core. E acciò che questa canzone paia rimanere più vedova dopo lo suo fine, la dividerò prima che io la scriva, e cotale modo terrò da qui innanzi. Io dico che questa cattivella canzone ha tre parti. La prima è proemio, nella seconda ragiono di lei, nella terza parlo alla canzone pietosamente. La seconda parte comincia quivi: Ita ne Beatrice. La terza quivi: pietosa mia canzone. La prima parte si divide in tre. Nella prima dico perché io mi muovo a dire, nella seconda dico a cui io voglio dire, nella terza dico di cui io voglio dire. La seconda comincia quivi: e perché mi ricorda. La terza quivi: e dicerò. Poscia, quando dico Ita ne Beatrice, ragiono di lei, e intorno a ciò foi due parti. Prima dico la cagione perché tolta ne fue, appresso dico come altri si piange della sua partita, e comincia questa parte quivi: partissi della sua. Questa parte si divide in tre. Nella prima dico chi non la piange, nella seconda dico chi la piange, nella terza dico della mia condizione. La seconda comincia quivi: ma ven tristizia e voglia. La terza quivi: dannomi angoscia. Poscia, quando dico pietosa mia canzone, parlo a questa canzone, disegnandole a quali donne se ne vada, esteasi con loro. Gli occhi dolenti, per pietà del core, hanno di lagrimar sofferta pena, sicché per vinti son rimasi omai. Ora, si voglio sfogar lo dolore, che a poco alla morte mi mena, convenemi parlar traendo guai. E perché mi ricorda ch'io parlai della mia donna mentre che vivia? Donne gentili, volentier con voi non voi parlare altrui, se non accor gentil che in donna sia. E dicerò di lei, piangendo, pui chi si n'è gita in ciel subitamente, e ha lasciato amor meco dolente. Ita ne Beatrice, in l'alto cielo, nel reame ove gli angeli hanno pace, e sta con loro, e voi, donne, allassate,
nulla ci tolse qualità di gelo, né di calore, come l'altri face, ma solo fue sua gran benignitate, che luce della sua umilitate passò li cieli con tanta virtute che fe maravigliar l'eterno sire, sì che dolce disire lo giunse di chiamar tanta salute, e fella di qua giù a sé venire, perché vedea che sta vita noiosa non era degna di sì gentil cosa. Partissi della sua bella persona, piena di grazia, l'anima gentile, ed essi gloriosa in loco degno. Chi non la piange quando ne ragiona, corea di pietra, sì malvagio e vile, che entrar noi puote spirito benegno. Non è di cor villan sì alto ingegno che possa immaginar di lei alquanto, e però non li ven di pianger doglia, ma ven tristizia e voglia di sospirare e di morir di pianto, e donne consolar l'anima spoglia chi vede nel pensiero alcuna volta qual ella fue e com'ella n'è tolta. Dannomi angoscia li sospiri forte quando il pensiero nella mente grave mi reca quella che m'al cor diviso, e spesse fiate pensando alla morte venemene un disio tanto soave che mi tramuta lo color nel viso, e quando l'immaginar mi ven ben fiso giugnemi tanta pena d'ogni parte ch'io mi riscuoto per dolor ch'i sento, e sì fatto divento che dalle genti vergogna mi parte. Poscia, piangendo, sol nel mio lamento chiamo Beatrice e dico: or sei tu morta? E mentre ch'io la chiamo, me conforta. Pianger di doglia e sospirar d'angoscia mi strugge il core ovunque sol mi trovo, sicché n'crescerebbe a chi m'audesse. E qual è stata la mia vita, poscia che la mia donna andò nel secol novo? Lingua non è che dicer lo sapesse. E però, donne mie, pur ch'io volesse, non vi saprei udir ben quel ch'io sono, sì mi fa travagliar l'acerba vita, la quale è sì invilita che ognom par che mi dica: io t'abbandono, veggendo la mia labbia tramortita, ma qual ch'io sia la mia donna il si vede, e io ne spero ancor da lei merzede. Pietosa mia canzone, or va piangendo e ritruova le donne e le donzelle a cui le tue sorelle erano usate di portar letizia. E tu, che sei figliuola di tristizia, vatten disconsolata a star con elle.